Buongiorno da Monselice, siamo con Michele che ci guida alla scoperta del fantastico paesaggio che si gode dalla terrazza panoramica in cima alla rocca. Michele, cosa c'è alle tue spalle? Partiamo da qui. Bene, siamo a 150 metri sul livello del mare e proprio qui alle nostre spalle possiamo vedere il Monte Ricco di Monselice che tocca i 300 metri di altitudine. Poco oltre invece ci facciamo verso nord, dove possiamo riconoscere la città di Battaglia Terme e poco oltre la città di Padova. Mentre se lasciamo andare lo sguardo verso nord-est, nei giorni di perfetta visibilità possiamo addirittura scorgere il campanile di Piazza San Marco a Venezia. Da qui nel 1200 i soldati controllavano l'intero territorio alla ricerca di eserciti nemici in avvicinamento. 4 angoli ci indicano i punti cardinali, quindi da quella parte riconosciamo il sud, dove nei giorni migliori riusciamo ad arrivare con lo sguardo fino agli Appennini, mentre a questa parte, a ovest, riconosciamo altri colli euganei, ad esempio il Monte Gemola, quello piatto, Monte Cero con le sue antenne e il Monte Castello, e fa capolino anche tra altre due rilievi il Monte Venda, che è il più alto dei colli euganei, che tocca i 600 metri di altitudine. Grazie Michele.